me l'unico vero poeta è Dio. Fino a che ci sarà un solo uomo, Dio è salvo. Tutto ciò che libera è divino. Dio siamo noi quando amiamo. Chi presume di conoscere Dio? Quante volte l'animo umano, in un intricato balletto tra cuore e ragione, si è interrogato sulla natura divina. Quante volte, delusi dalle risposte approssimative, abbiamo sentito l'inquietudine del nostro spirito. Io oserei delineare soltanto ciò che il mio essere riflette, poiché ho udito il palpito dell'anima e ho scrutato il frammento etereo del Padre, fino a intuirne l'essenza. Io credo che Dio si incarni nell'essenza stessa dell'amore, con un volto unico, il nostro. Noi, volto di Dio, sua epifania che si manifesta soltanto nella sostanza d'amore. In noi e in Lui risiede una fusione indissolubile, un'armonia tra la sublime bellezza e la potenza cosmica. Ecco, in questa epifania risiede l'enigma divino. Forse tutto qui giace. E quando vi domanderanno chi è Dio, voi risponderete con fermezza: Dio siamo noi quando amiamo.